arriva alla cavalleria che ci piace oh yeah giorno pescheria sabon sabon dietro 5 centina la regina che bello 75 forever tanta tanta roba buonasera caro tanta tanta roba ragazzi cavalleria italiana e cavalleria italiana tanta tanta roba arrivano altre auto altre moto bene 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 siamo felici sono felice bene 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 comincia ad animarsi la serata Honda S2000 yeah non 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 giulietta ragazzi c'è tanto tanta roba come al solito tanta roba tanta bella roba come al solito stanna come al solito certo che sono salampioli da me te conviene accendere le luci salutare che traffico ciao guarda allora potete far metterci a scelta la scelta che cosa ciao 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 Sì